Una iniziativa sicuramente interessante anche perché unitaria nei vari corpi, diciamo, Sì. militari. Oggi ricordare i tanti eroi che hanno perso la guerra, quest'ora lei ha ritenuto anche di essere presente. Sicuramente è un'iniziativa importantissima, sia perché è significativo intanto che questa è stata un'iniziativa portata avanti, realizzata da tutte le associazioni del personale delle forze di polizia e delle forze armate. È importante questo perché è anche indicativo di quel rapporto stretto che ci sia tra tutti coloro che portano una divisa, un rapporto che accomuna nella missione comune di servire lo Stato e attraverso questo servire sostanzialmente i cittadini. E sono missioni a volte coincidenti, a volte complementari tra di loro, quelle che svolgono i vari corpi, ma tutti insieme tendono ad assicurare sicurezza e tranquillità alla vita civile. Quindi è importante questa iniziativa comune, che è anche significativo il fatto che in questa provincia c'è una grande sinergia, un grande rapporto di collaborazione anche tra le forze operanti, quelle diciamo in servizio, non quelle in congedo. Un evento sicuramente interessante per ricordare gli eroi dimenticati delle varie armi. Certamente questo si evidenzia anche dalla presenza di un vastissimo pubblico e fra l'altro tutte le autorità sono qui presenti. Questo proprio per ricordare tantissime persone che hanno dato la propria vita per adempiere il proprio servizio. Gente che di solito non veniva ricordata ed ecco che grazie all'iniziativa del nostro socio e storico Toto Fuca è una idea che lui accarezzava già da diversi anni, finalmente si è realizzata e quindi dare il giusto risalto a queste persone che hanno dato la propria vita nel corso appunto per adempiere al proprio servizio ed era giusto ricordarli, ma questo convegno, come dicevo prima, segna anche una tappa importante perché per la prima volta in provincia di Agrigento le diverse associazioni combattentistiche e d'arma si sono messe assieme per realizzare un'iniziativa. Ripeto, la grande presenza di pubblico dimostra che quando ci si mette assieme per nobili ideali come questo, appunto ricordare queste persone, sicuramente si fa anche un servizio alla comunità perché si riesce a dare il giusto risalto a queste persone.